Quali sono le regole del dodgeball? È quella che, diciamo, si è sempre chiamata palla avvelenata, che però dopo un film di successo di Ben Stiller chiamiamo anche noi dodgeball. È un'attività che negli Stati Uniti insegnano anche nelle scuole, e noi, facendo questo torneo un po' per gioco 4 anni fa, abbiamo scoperto che anche in Italia c'è comunque un campionato, una nazionale, e è già la seconda volta che questi ragazzi, che sono stati anche campioni credo italiani, che sono quelli di Ravenna e Ravenna Diablos, vengono qui a spiegare a noi come funziona. Comunque a grandi linee si tratta di giocare 6 contro 6 e prendersi a pallonate, cercando di eliminarsi colpendo il corpo dell'avversario. Quindi una giornata a Santa Margherita di divertimento, ma con un risvolto di solidarietà. Quest'anno avete voluto dare questa connotazione? Sì, certo, perché visti i fatti recentemente accaduti sia qui sul nostro territorio sia nella vicina Genova col discorso del ponte, abbiamo voluto dedicare questa giornata quest'anno al ricordo di uno dei caduti del ponte di Genova, che è un ragazzo che si chiama Henry Diaz, e abbiamo voluto in questo modo anche ricordare un attimino questa tragedia che ci ha colpito da vicino. Voi di Ravenna siete fortissimi, siete stati addirittura al mondiale. Siamo stati al mondiale a Los Angeles, una bellissima esperienza, durata 2 settimane, 4 giorni di torneo, più di 400 minuti di partite, è stata praticamente una maratona, però siamo stati soddisfatti, dai. I campionati sono a livello nazionale? Campionati sì, siamo iscritti al campionato nazionale Dodgeball XAIN di Dodgeball Italy e attualmente siamo campioni in carica, speriamo di confermarci anche quest'anno, dai. È partita come una cosa tra amici, dopo ovviamente nasce la passione, l'agonismo cresce, quindi alla fine tutto quanto è stato istituzionalizzato molto meglio, ecco. Le squadre sono miste? Squadre sono miste, non è una regola, però per noi è una cosa che è abbastanza importante, perché comunque ci permette di allargare il bacino e comunque i nostri ragazzi sanno far valere, quindi dai, insomma, la quota rosa è importante, ecco, per noi.